è dedicata a un'amica molto speciale infatti si intitola Amica Mia quando vorrei piangere come una bimba per essere consolata come una donna posso dirlo soltanto a te, poesia per l'amica mia quando le testo è passato così tanto perché il futuro è fuggito via con lui osano dirlo soltanto a te, poesia eterna amica mia quando nel dubbio tra ieri, oggi e domani evado dalla vita e fuggito altrove io so che tu mi accogli, poesia immensa amica mia